Era il prediletto dell'infelicità, l'amico del dolore. Era strano, e ancora più strano è che di lui, in verità, non si sappia assolutamente nulla, e ciò nonostante la sua fama si innalzi fino alle nuvole. Dipende dal suo nome, il suo nome è così bello, così romantico e zigano. Già la parola Lenau mi fa innamorare. È un nome che sembra provenire non dalla vita reale, ma da un romanzo, da una deliziosa storia d'amore. Lenau amava l'autunno, lo sfiorire autunnale, le foglie che cadono, lo spegnersi dei colori, la fugacità delle cose. Amava il freddo e niveo silenzio dell'inverno. Pensare alla morte e alla fine costituiva per lui un bizzarro piacere. Era davvero bizzarro Lenau, era magnifico nel suo genere. Non amava la vita, eppure l'amava. L'amava per le delusioni che essa comporta. Era innamorato delle delusioni, dello sconforto, dell'imperscrutabilità della vita, della sua dura ineluttabilità. Amava il mese di novembre, rigido e freddo, e quindi il cosiddetto brutto tempo. Il tempo bello, mite, pieno di sole, lo confondeva, lo disorientava. Quando invece infuriava la tempesta, quando il vento percorreva mugghiando la pianura, quando cadeva la neve, lui vi riconosceva il proprio essere, e la vita che viveva gli era congeniale. Il pensiero terrifico della tomba lo faceva star bene. Sapeva godere alla perfezione di ciò che non è fonte di godimento alcuno. Oh, che belle poesie sull'autunno ha scritto. Poesie angosciose e dolenti, ebbre di malinconia. Il capo principale del suo guardaroba era un mantello nero e svolazzante, e al secondo posto tra i suoi accessori c'era un cappello floscio alla Rinaldini, molto serio anche questo e di color nero come la pece. Neri erano i suoi capelli, che si arricciavano intorno alle severe tempie come bei pensieri profondi e aggraziati. Carichi di neri bagliori erano anche i suoi occhi tristi e teneri, con cui guardava il mondo come se fosse disperato o anelasse alla disperazione. Sopracciglia nere e barba nera, seppur portava la barba, cosa che non vorrei arrivare a sostenere. Nell'aria fosca, grigia e fredda di novembre si aggiravano dei corvi e Lenau era sul ciglio della strada, sotto un albero privo di fronde, con il suo taccuino in mano, e scriveva uno dei suoi versi pieni di malinconia. I suoi canti autunnali sono famosi in tutto il mondo. Per quanto mi riguarda, non li ho più letti da molto, molto tempo. Le parole di queste sue poesie le vedo solo affiorare da lontani, appannati ricordi, ma so che sono parole belle. È un appassire che non potrà mai appassire, un'infelicità che fiorisce immortale, uno sconforto e un lamento come uno sbocciare di rose, un dolore sempre verde, una morte sempre giovane, sempre viva.